Un successo straordinario in termini di numeri in un periodo dell'anno che non offriva certezze alla ripresa del turismo. Eppure in questa seconda estate post-Covid la Valle dei Templi di Agrigento ha conquistato uno dei primi posti tra i siti della cultura più visitati in Italia e in Europa e di sicuro il primo in Sicilia, la regione italiana che ha accolto in assoluto più turisti italiani e stranieri. Tra le varie iniziative teatrali, quello di Gaetano Ronica e Non temere il domani, una traversata sul Mediterraneo attraverso le debolezze e le aspirazioni dell'umanità. Qualcuno di voi sa dirmi cos'è un veleno? Terrore nel vederli personificati nei fantasmi della notte. Liberazione del male dissimulata fra le candide vesti dell'angelo sterminatore. La dosis venenum facit, nil sine venenum est. Tu non sei degno di te stesso, Mozart. Allora è buono. Mi commise un requiem e scompare. Io mi vergogno a confessarlo. Addio. Mio fratello si chiamava Wolfgang Amadeus Mozart. È morto per mano di Salieri. Sia egli maledetto. Questo cavo cresceva come un favo. Allora, ai confini del mondo, in quello che adesso è la magnifica Valle dei Templi. Di raso scenderà un po' di senno. Io da qui posso comandare il mondo. A me tutto obbedisce. Io sono al di sopra di ogni voglia umana. Fremito e calore. Non è paura, ma mi stringe il cuore un certo sconosciuto sentimento. Per te si ammazzeranno, pure quando il bel tempo andrà e ti diranno vecchia. E di te cosa sarà? E di noi? Ma che discorso è questo? Facit, nil, sine venenum est, sola dosis venenum facit, nil. Alla mia la vostra voce. Da lontano, con venerazione, vi ammiro silenzioso. Io vi riceverò, ma a sera tarda. E non vedo nessuno da quel giorno. Angelo siete, dolcissima Silvia. Di contro, esser da voi baciato in ogni modo. Dunque non mi odiate. Come potreste farmi offesa? Io non vi conoscevo. Non ho nemici. Dov'è il pugnale? Ecco il mio petto. Don Diego, che dite? Non sono Diego. Tutto pare cambiato. E per la prima volta credo d'amare. Ve ne sono grato. Baciato in ogni modo. Se fossi folle, non mi vedreste in silenzio soffrire.